Musica Non si vuole rimandare Eh ho visto Non si vuole rimandare Ma anche io ho visto quando ci vuole sbilare Perché ho voluto fare quattro gocce e non rispondavi più Ma proprio No ma Mirko Non sa cosa è fatta Al massimo scappone Perché nel bosco comunque si fa ancora più umido Ma anche già lì Qua è Un po' d'aria Allora Allora ragazzi E per cortesia un grandissimo applauso Per una persona Senza di niente Brulo Tirelli La grandissima Brulo Tirelli che ha invitato al C per meeting E lo vogliamo qua contare Io lo voglio qua con soldi Lo vedo ma lo vedo che fa il timido là in fondo Ha vinto Ha vinto una crociera La crociera Si si è la presa proprio L'albero in trasmissione Il fatto che ti dicevo che Dalla centrale passano più alberi Sembrava nuova La scatola Si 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 La scatola La scatola La scatola Con tutte le gomme Con tutte le gomme La scatola La scatola La scatola E' la scatola Bona E' vietato a andare a vedere le altre piste, è vietato a allontanarsi. Bravo! E' stato un saltino quando è uscito dalle... 1 a 1? 1 a 1? No, dai, non ti scherzo. Non ti scherzo, non ti scherzo, non ti scherzo, non ti scherzo. Non ti scherzo, non ti scherzo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti.